Anita Lane, cantante musicista australiana, nota per la collaborazione con Bird Day Party e Bad Seeds, è morta a 62 anni per cause non note. Originaria di Melbourne, compagna di Nick Cave tra il 77 e l'83, è stata coautrice di classici dei primi Bad Seeds come From Earth to Eternity.